Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad un cantante che si è diviso tra la musica leggera e l'opera lirica. Luciano Lualdi. Luciano Lualdi nasce a Napoli il 3 marzo del 1934. Figlio del compositore e direttore d'orchestra Alessandro Lualdi. Nel 1959 vince il concorso nazionale indetto dalla RAI Voci Nuove, con Milva e Lucia Altieri. Nel 1961 partecipa con successo alla rubrica radiofonica Album di canzoni. Nel 1962 partecipa alla prima edizione della manifestazione canora Barca d'Oro, organizzata dal mensile L'Eco della Ribalta. Nel 1964 partecipa alla trasmissione Napoli contro tutti, dove propone Iti Vurria Vasà. Nel 1965 vince la rassegna Nuovi Talenti Europei, la cui finale si tenne a Parigi. L'anno dopo è presente alla Barca d'Oro e al programma televisivo Cicerenella di Michele Galdieri. Debutta al Festival di Napoli nel 1960 con il brano Tournammoci a Ingondrà. Ritorna al festival nel 1962 con la canzone Stasera non si tu, nel 1963 con Dinta Chiesa, nel 1964 con Napoli se finì, ottiene un quinto posto nel 1968 con la canzone -10, -5, -4, -3. Ad inizio carriera incide con l'etichetta discografica CGD. Nel 1962 passa all'etichetta Arcobaleno. Nel 65 alla Zoomstar. Nel 68 alla EDB. Nel 69 alla Venus e nel 1974 con la Zeus. Il 14 gennaio del 1968 debutta come cantante lirico nella prima mondiale di Aladino e la lampada magica di Nino Rota, con la direzione di Carlo Franci. Nei primi anni 70 sposta la sua attività all'estero, soprattutto oltreoceano. Nel 1979 partecipa ai Mercoledì della canzone napoletana e poi decide di concentrarsi sulla carriera lirica. L'anno dopo ricopre il ruolo principale nell'operetta Scugnizza al Teatro Verdi di Trieste. Nel 1981 è protagonista di Madama Butterfly al Teatro San Carlo di Napoli. Nel 1983 viene diretto da Franca Valeri in Tosca e nel 1987 partecipa alla Cavalleria Rusticana in Sicilia. Durante la carriera ha lavorato anche nel coro del San Carlo, come oggi fanno i suoi figli Alessandro ed Ivan. Luciano Lualdi muore a Napoli il 27 agosto del 2001. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Un giorno triste maggio, con l'occhio chine e lacrime, che sa che chi ne niente l'assai che sta città. Stasera che sa che chi ne soldi, co cuore chi ne niente sono ritornato a casa. La capica, la camare mare, la
vaca di mannan non motiva antica ma non si canta più Napoli s'è finita che bellezza c'è che profumo mare ma l'amici prima non so stesse prima Gesù che non si campa più Napoli s'è finita Luisa 10 anni io non canto a pensare a te Luisa stasera mi voglio scurdo un abbraccio a te Gesù che non si cambia più Napoli s'è finita Luisa 10 anni io non campo a pensare a te Luisa stasera mi voglio scurdo un abbraccio a te Vaca vica Vaca mare mare Vaca di mannan non motiva antica ma non si canta più Napoli